19, nella quale ha ottenuto la maggioranza prevista dalla citata normativa, di disporre che la presente punto successivo, disporre che la presente modifica dello statuto comunale venga pubblicata, così come previsto dall'articolo 1, lettera A, comma 4 della legge regionale 48/91, nella gazzetta ufficiale della Regione Sicilia, fissa dal proprietario del comune per 30 giorni consecutivi e inviata al Ministro dell'Interno per essere inserita nella raccolta ufficiale di istituto. Poi il punto 3, dare atto infine che la modifica statutaria è approvata, entrerà in vigore il 30° giorno successivo alla sua pubblicazione all'albo pretorio. Va bene? La metta in voto. Mettiamo la proposta di parole. I verbali, se, allora votiamo le prime due, mi scusi, se no, scusate. Votiamo a questo punto. Votiamo la numero 10 e la numero 11. Allora, a questo punto il Presidente del Consiglio, io ve lo leggo testualmente, a questo punto il Presidente del Consiglio, finita la discussione sui verbali, invita il Consesso a votare il verbale numero 10 e 11, così come è riportato nel fascicolo, mentre per quanto attiene al verbale numero 10 e 11 il Consiglio. Innanzitutto, poco fa ho nominato i scrutinatori, quello che non ho detto perché il segretario mi ha detto appena adesso mettiamo la proposta dei voti della delibera numero 10 e 11, che mi sembra che sono del 10 marzo, la 10 e l'11 del 31 marzo. Chi è d'accordo rimanete seduto e chi non è d'accordo via. Approvato con la novità. Attiene al verbale numero 12, in considerazione dell'intervento del Presidente del Consiglio Comunale e del consigliere Andrea, la proposta debba essere, allora per quanto attiene al verbale numero 12, la proposta allegata al verbale debba essere integrata sull'integrazione della proposta il consigliere Cardaci a nome Leonardo Cigna,
A nome dei consiglieri Leonardo Cigna Grasso Mangaluso e di Paola effettua la dichiarazione di voto contrario in quanto sentito il parere. In quanto illegittima in considerazione. Lei deve scrivere quello che gli dico. Mica lei scrive e te fa le